Con mamma gondola che le consiglia, fa' un quattro ciacco e sono in famiglia. La prima gondola mostra una rosa che sui cuscini ha lasciato una sposa. Mamma le dice, sta' attenta piccina, sotto ogni rosa c'è sempre una spina. Son quattro gondole sotto le stelle, fa' un quattro ciacco e prima di andare a riposa. Grazie a tutti.